A Cepagatti, in località Valle Mare, ti presentiamo un terreno edificabile di circa 940 metri quadrati, completamente pianeggiante e pronto a trasformarsi nel tuo prossimo progetto. Ci troviamo in una zona tranquilla e residenziale, immersa nel verde della campagna, ma a pochi minuti da Megalò, con collegamenti rapidi verso Chieti e Pescara. Una posizione strategica che unisce riservatezza e comodità, ideale per realizzare una villa indipendente, una bifamiliare o una trifamiliare, oppure per un investimento immobiliare di sicuro interesse. Un'opportunità da valutare con attenzione per chi cerca spazio, qualità e potenzialità, in una delle aree più richieste della zona. Per ulteriori informazioni o per prenotare una visita, contattaci ai recapiti indicati.